Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere questo pensiero. E ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anche io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo di Vicenza. Stanna, m'è capitata un'avventura, dopo aver compiuto il triste omaggio, mamma mia, si ci pensa e che paura, ma poi mi facette un'anima e coraggio. O fatto è questo, statemi a sentire. Si avvicinava l'ora della chiusura e io tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che ha corona in coppa a tutto, sotto una croce fatta di lampadine, 3 mazze rose con una lista a lutto, cannella, cannelotta e 6 lumini. Proprio azzeccata a tomba stu signore, c'è stata nata tomba piccerella, abbandonata senza manco un fiore, per segno solamente una crocella, e in coppa croce appena appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Ah, guardando la cappina mi faceva stu morto senza manco una lumina. E beh, questa è la vita, anche a me pensava, chi ha avuto tanta e chi non aveva niente. Stu povero Maronna si aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticavo stu pensiero, si era già fatti quasi mezzanotte e rimanette in chiusa prigioniera, morte e paura innanzi ai cannelotti. Tutto a un tratto che vega lontano, due ombre avvicinarsi alla parte mia, pensai stu fatto a me mi pare strana, ma sto scetato dormo o è fantasia? Ah, che fantasia! E chi l'era un marchese con la tuba, la caramella e con la pastrana? E chi l'ha da pressa esso un brutto arnese, tutto fatente con una scopa a mano? E quello certamente è Don Gennaro, o morto poverino, lo scopatore. Ma io dentro a sto fatto non ci vedo chiara, sono morto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare a me quasi a un palmo quando un marchese si fermai e botte, stavolta e tomo, calmo, ricetta a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quali ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportare non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa duopo quindi che cerchiate un fosso tra i fossi pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, ma non è colpa mia, io non m'avesse fatta questo torto. Mia moglie è stata a fare sta fessaria. Io che potevo fare se era morta? Se fosse viva, vi faria contenta, pigliasse la casciolella che è qua tosse è proprio me, in questo momento. Me ne trasessi in danata fossa. E beh, che cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi vedere, pigli sta violenza. A verità, Marchè, mo mi sono scucciato da sentire e si perda pazienza, mi scorda che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede essere, non Dio? Caddi in tua bocca, mica si me uguale. Morta sei tu e morta so pure io. Ognuno con manate è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia ai principi reali? Ma tu qua natala Pasca Epifania. Ma tu puoi mettere un capo in da cervella che stai malato ancora di fantasia. Amor, tu sai che è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Tra senna stu cancella fatto punto che ha perso tutto. A vita è puro un uomo. Tu non te l'hai fatta ancora chi sto conto. Perciò stammi a sentire, non fu restiva. Sopportami vicino a te, ma che t'importa, sti pagliacciato. E fanno solamente viva, noi siamo serie, noi apparteniamo alla morte. Patrizio.